E vaffanculo va, ogni santa volta E vaffanculo va, ogni santa volta E vaffanculo va, ogni santa volta E senti Giulia, da dove vieni? Giulianova Dove cazzo sta? Giulianova Dove cazzo sta Giulianova? Provincia di Teramo, Abruzzo Ah, sì, sì, Teramo, Teramo, sì E senti, quindi si vede che è un po' provinciale Come se vede vestita, molto alternativa Mi schiume un po' di tutto Senti Scusa, scusa Dimmi, ovvio Scusa Giulia, ma come mai sta mangiando? Avevo un po' fame, sono andata al Badr-Badr-Costa a fare merenda Vabbè dai Giulia, che ci fai? Ho portato la mia cantante preferita, Rihanna Perché le sue canzoni rispecchiano molto il mio stile di vita Eh, cosa ci ha portato? S&M Prego Va bene, dai Ok Man, guarda Senti, io volevo farti una domanda Ti vedo tutto questo stile un po' particolare Ma non è che fai l'uso di alcohici o stupefacenti? Cioè Beh, sì Faccio una vita un po' sregolata Ma non è che fai l'uso di alcohici o stupefacenti? Ma non è che fai l'uso di alcohici o stupefacenti? Non è che fai l'uso di alcohici o stupefacenti? Ma non è che fai l'uso di alcohici o stupefacenti? Non è che fai l'uso di alcohici o stupefacenti? Non è che fai l'uso di alcohici o stupefacenti? solo la loro adrenalina come mai sei venuta qui e hai avuto un'ispirazione qualcosa beh perchè ho avuto rapporti sessuali con uno della giuria no vabbè ma che coglioni ogni volta ho avuto la stessa storia Morgan guarda che apporto mi sa ma lo dobbiamo prendere per forza questa tagliala per favore ma forse voi vi state sbagliando e io non c'entro niente senti Morgan ho le prove vuoi dire che le prove ho le prove ho un video non è mai successo questo tra me dai abbiamo avuto a piani di video di telecamere ti ho fatto un video ah tu in manzarda in quel paese di merda sei andato me non so dove che cos'è non so chi sei tu vabbè ma che coglioni avete rotto i coglioni senti vaffanculo attenti tu sta merdona venire con lui che mi ha detto di venire a fare x factor solo perchè voleva bombarmi guarda ma per me se no basta chiudiamo qui no ma aspetta ma tu l'uso dell'inglese come dove l'hai trovato? senti caro uno non sai scopare e due faccio il dicio linguistico vedi morgan vabbè due su tre sei fuori ciao bella ci rivediamo buonasera no me prego Giulia Calabroni come? Giulia Calabroni ok ehm perchè è qui? perchè non so bene nell'accademia militare è sempre solo il mio sogno fin da piccola trovare nuove esperienze esatto pieno di uomini hai tanti guardi lasciamo stare le motivazioni pensiamo a indagare sul suo passato va scarafoni giusto? Calabroni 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 Is just a memory and those dreams But as daft as they seem, but as daft as they seem My love, when you dream them all Four letter words is to get me along It's a difficulty and I'm biting on my tongue I keep stalling and keeping it together People around gotta find something to say now Holding back every day insane Don't wanna be alone Listen to me, oh no I never say Chocolato, dolce, unpa salato, fudge Giulia, Giulia Vabbè è andata Scappo Suicidio Tralasciando il suo passato Sai che c'è una prova fisica per entrare, immagino Certo Beh, come sono le sue abilità di coordinazione? Beh, mi sono cimentata nel basket a 5 Palla a volo Palla a volo Mela capo Immagino Va bene Vediamo dei video durante le ore di ginnastica al liceo Tempo Tre giri nella scuola Veloce Via Scarafosse gambe Oltre professore Scarafoni Oltre Adesso professore La vita che ce l'ha con me Oltre Oltre professore Non lo faccio più Vieni un po' qua Non lo faccio più Vieni qua un attimino Vieni qua Eh, non lo faccio più Salvatore Tu intanto continua Eh, Scarafò I capelli ce li vogliamo legare Mi sta legando Eh Mi sta legando Allora, adesso qualcuno mi deve dire Se questo è il modo di fare educazione fisica Fatti vedere un po' Fatti vedere Presto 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 Ho pure la maglia rossa E questi qua che sono E questi qua che sono? Presto Presto Vedi che nella moda Sono Jenkins Guarda Presto Sono Jenkins Saraboo Presto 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 Io ti faccio Educazione fisica Presto Presto Mi sento Atletico Carafon Presto Carafon Che sono Che sono giù questi? Sono Jenkins Non è? Presto Presto C'ha ragione Sono Jenkins Fatevi altri due giri della scuola Non vi metto due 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 Veloce Quindi sono passata? Mai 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 Ciao raga come va? Avete preso la patente? Sì sì proprio oggi Anch'io E tu no Ciao Giulia Ciao Noi siamo qui a casa tua Per dirti che Nonostante La tua vita Sia piena di fallimenti Noi Ti vogliamo comunque Molto bene Hai sempre degli amici speciali Che ti sono intorno Eeeh E ti vogliamo dire ancora un'altra cosa Che Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri cara Giulia Tanti auguri a te E la torta è per me Auguri Com'è? Auguri per i tuoi 18 anni Giulia Auguri per i tuoi 18 anni Giulia Tanti auguri Buon compleanno Sono tanto contenta che con gli anni Speriamo che metti la testa a posto E che questo criss cross Sia finalmente acquistato Va bene? E tanti auguri E di nuovo Mi raccomando E questa posta deve essere un pochino più sostenuta Eh? Mi raccomando Auguri calavera Calavera auguri Sera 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 Gli auguri a Giulia Una nostra amica per Dobbiamo fare il video di 18 anni Beh a lei se mi voleva fare la fotografia a noi Così dice Ecco come diventerai Ma è meglio Dai auguri Giulia Auguri Giulia Auguri Giulia Anche lei signora Di auguri Giulia ma Di auguri Giulia Auguri Giulia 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 Ti pensavi che non lo faceva il video di Oma da? Amma al canzo che kebab Dai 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 Via Auguri Giulia Un consiglio Un consiglio Sopportare pazientemente le persone moleste Pregare a Dio che muoiono presto Aguri No veramente Lo sta facendo Così no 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 dai Sof Vabbè allora Degli auguri a Giulia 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 c'è una sorpresa per te Tanti auguri Siamo tutti I piedi Un po' L'azzo Siamo tutti Un po' L'azzo Siamo tutti Un po' L'azzo Siamo tutti Siamo tutti Che buo E' tutto Di puoi parlare Ok Che io posso dire Auguri Tanti auguri In polacco Tanti auguri Per Kojana Giulia Di auguri Giulia Auguri Giulia Auguri Giulia E' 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 E'